Prendila, è il tuo figlio, è il tuo figlio, è il tuo figlio, sono il primo io, è il tuo figlio. Prendila, prendila, dalla prova. Stai sento di riprendere, faccio, e adesso prendila dalla prova. Stai sento di riprendere, faccio, e adesso prendila, faccio, e adesso prendila, faccio, e adesso prendila. E adesso prendila, faccio.